Stiamo per avere un jumpscare, io ovviamente non avrò paura Ma voi, sicuramente sì Hanno acceso un'altra volta DADDY GAGA Famosissima in tutto il mondo, la sua musica è arrivata nelle nostre case ATOM, 9 COB, AWA, ARAHA, CATR Sappiamo anche i loro nomi, quindi ECCO DIGEL Io vado così, a gambero Il gioco è privo di intelligenza artificiale, quindi sappiamo che questa cosa non mi correrà addosso E non potrà, è di me, ti dovrà aver paura, è stata grande e grosso Mi sono rientrati le reni, io ti corro ad Ariete No, perché mi sono... Dei, oh, bonili, no Non era previsto che venisse da me L'abbiamo destabilito dall'inizio, non può venire da me, sono io che andrò da lei C'è un sorriso sbagliante Quindi che facciamo? Non c'ho nessuna madonna da lanciargli Quel bambino ha gli occhi vuoti La risata dei bambini, la cosa più bella che un genitore possa sentire Grazie a tutti